Ciao ragazzi, qui è Marchettino e oggi con un format un po' diverso dal solito andiamo a parlare della nuova Abarth 695 70° anniversario. Come vi ho detto, un format diverso dal solito perché mi trovo qui nell'abitacolo della mia Abarth a parlare di un prodotto che non ho ancora visto dal vivo. Però, in qualità di cliente grande amante del mondo Abarth, oggi vi voglio parlare del nuovo prodotto che l'azienda ha appena lanciato e si tratta dell'Abarth 695 70° anniversario. La macchina è stata lanciata in occasione degli Abarth Days che si sono tenuti a Milano e poiché quest'anno l'azienda festeggia 70 anni dalla nascita, Abarth ha voluto rendere omaggio a questa lunga storia con quest'ultimo modello appena lanciato sul mercato. Come potete vedere nelle slide in sovraimpressione, si tratta di un modello a tiratura limitata, 1949 esemplari, numero non scelto a caso poiché l'azienda è stata fondata nel 1949. E trovo interessante questo modello perché porta nel mondo Abarth alcune novità piuttosto interessanti che vanno a colmare dei difetti noti sulla 500 Abarth. Ma prima di tutto, guardandola, possiamo subito notare le novità che ha introdotto Abarth. Una di tutte è il colore verde Monza. In realtà la 695 70° anniversario è disponibile in 5 colorazioni: grigio pista, bianco gara, nero scorpione, blu podio e ovviamente verde Monza 1958. Quest'ultimo colore è interessante perché verde Monza è il colore che venne utilizzato da Abarth appunto nel 1958, modello che nel circuito di Monza ha registrato ben 6 record internazionali. E come potete vedere, tutti i dettagli a contrasto sono verniciati in colore grigio campovolo, colore già disponibile al listino. Può piacere o non piacere questo abbinamento cromatico, però trovo molto interessante rievocare questo colore nel passato. È una cosa che sta andando molto di moda tra i costruttori, specialmente Ferrari, che sta ritornando un po' alle sue origini, a riproporre livree e colori che hanno reso alcuni modelli molto famosi. Gli interni sono rimasti più o meno invariati, pochi dettagli sono cambiati, possiamo notare una targhetta specifica per questa edizione limitata, così come dei sedili Sabelt a guscio con una configurazione dedicata solamente per questo modello. Passando un po' più alla sostanza di questa Abarth 695 70° anniversario, sarei molto curioso di provarla. Il motore è sempre lo stesso, 1.400 turbo 4 cilindri che sviluppa 180 cavalli e 250 Nm di coppia. Considerando che l'Abarth è in commercio da tanti anni e questa qui vuole essere un omaggio, un'importante edizione limitata, secondo me Abarth avrebbe potuto usare un po' di più perché la potenza è praticamente invariata. Considerando quant'è agguerrita la concorrenza in questo segmento di Otech, secondo me avrebbero potuto osare e finalmente superare soglia 200 cavalli. Ho provato a leggere cartelle stampa, a cercare su internet e non viene menzionato il differenziale autobloccante meccanico, quindi suppongo che sia rimasto un optional anche per questa versione. La turbina è una Garrett 1446, la stessa turbina che monto io. Io sulla mia ho circa 215 cavalli, però la macchina è un po' spinta. Diciamo che con una turbina del genere si possono raggiungere 200 cavalli in sicurezza e 180 cavalli, 250 Nm di coppia, 3000 giri, diciamo che è una mappa piuttosto conservativa e secondo me, alzando un po' la pressione, si poteva senza problemi aggiungere qualche cavallo e coppia in sicurezza. In ogni caso, con questi numeri, Abarth dichiara uno 0-100 in 6.7 secondi col cambio manuale e una velocità massima di 230 km/h. Velocità massima che varia perché, forse la novità più importante di questo modello è l'ala. Un grosso difetto della 500 Abarth è il fatto che non ha deportanza. Alle alte velocità la senti che è una macchina piuttosto instabile e leggera. Io una volta sono arrivato a fondo scala e mai più. Onestamente mai più. Senti proprio che la macchina sta quasi per decollare, non riesce a stare schiacciata al suolo. E quest'ala è molto interessante perché ha 12 tipi diversi di regolazioni che vanno da 0 a 60 gradi. E nell'impostazione settata a 60 gradi permette un carico aerodinamico di 42 kg. Considerando che praticamente di serie questa macchina non ha carico aerodinamico, trovo tutto ciò molto interessante. È per questo che sarei molto interessato a provarla e capire la differenza, perché il carico aerodinamico va a beneficiare molto nella guida sportiva, specialmente ti permette di avere una frenata un po' più stabile, molto importante sull'Abarth, perché essendo una macchina sbilanciata, in frenata il posteriore tende a sbilanciarsi molto. Poi più stabilità nei curvoni veloci e soprattutto nei rettilinei quando li percorri a forte velocità.
Sulla carta quindi questa 70° anniversario sembra essere una Abarth creata per i nostalgici del marchio Abarth, ma anche per coloro che amano sfruttare la propria macchina, perché trovo molto interessante l'adozione dell'ala. I freni sono rimasti invariati, però sono dei Brembo che hanno un'ottima potenza frenante, ottimi anche i sedili Sabelt che sono scomodi quanto contenitivi. Però, secondo me, da un altro punto di vista, Abarth avrebbe potuto usare un po' di più, come ad esempio, con i sedili Sabelt avrebbero potuto abbassare un po' di più la seduta, perché la posizione di guida dell'Abarth è piuttosto alta. I cavalli, come vi ho detto, in occasione di questo modello, Abarth avrebbe potuto sfondare quota 200 cavalli, probabilmente anche per giustificare un po' meglio il prezzo di acquisto, perché stiamo parlando di quasi 35.000 euro. Quindi potete capire che non è un prezzo alla portata di tutti, io la vedo più come una macchina per collezionisti. Se da un lato apprezzo il fatto che Abarth ha tirato fuori questa versione commemorativa e aver introdotto qualche aggiornamento piuttosto interessante sulla 500 Abarth, dall'altro lato io la vedo un pochino come un'occasione sprecata, avrebbero potuto fare qualcosina di più. E voi che cosa ne dite? Io, comunque sia, la mia Bartina me la tengo stretta. Ragazzi, se vi è piaciuto questo video mettete like, iscrivetevi al canale se non è ancora fatto e come sempre, grazie per la visione. Ciao!